brava emma colora anna stai colorando andrea stai colorando tutta la bocca adesso proviamo a fare questa magia visto che aspettiamo la primavera nei nostri giardini nei nostri cuori proviamo a vedere se almeno nelle nostre case riusciamo a far venire primavera dai proviamo guarda si aprono tutti i pietali wow ah che bello grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti